Cantieri in città, in centro proseguono gli interventi su Viale del Parco del Celio. Sono in corso modifiche per i tram delle linee 3 e 8. In particolare la linea 3 è attiva su tram tra Valle Giulia e Porta Maggiore, mentre viaggia su bus tra Porta Maggiore e la stazione Trastevere. La linea tram 8 invece è sostituita da bus navetta lungo l'intero itinerario Casaletto-Piazza Venezia. A Monteverde i bus effettuano la fermata di capolinea sulla circonvallazione Gianicolense in concomitanza con la linea 088. Sino a fine giugno la metropolitana diventa spazio di riflessione sul presente. Sui vagoni di un treno della linea A prende vita infatti Cartoline per la pace, un'installazione che invita i viaggiatori a riflettere sulla pace come diritto e bene comune. Per saperne di più, atac.roma.it.